Italia 1 2, 1, 1, 2 Che cosa comanda il padrone? Va a nord, a Riga L'esercito dei topi e la morte nera sono con te Sarà fatto signore, amen, amen Che cosa fai lì in bambolata? Prendi una scopa Non lo vedi che qui è tutto pieno di briciole? Portatemi il mio cavallo Avrò molto da fare Ora Grazie a tutti Grazie a tutti Passammo l'estate Su una spiaggia solitaria E già arrivava l'eco Di un cinema all'aperto E sulla sabbia un ca...